c'è la voglia di fare la gente per solo questa cosa non metto tanto un compleanno di grillo le feste che state, non metto il tuo po', con che si hanno bagnato la pasta, i pupetti, vedete dove fate il bagno, guarda, acqua filtrata è benissimo, hai di cacca bella della pasta, questa è la nostra magnifica pozzuola, come per questo è stata segnata la bandiera blu, buona giornata.